E fa vile dell'erba quanch'era verda, e delle muses quanch'era de chiar. E fa vile delle vecchie sedes distante, e delle crics e fuggolins. E delle vecchie che fai la boaccia e mesi la placcia, e fa vile delle monades e delle me. La mia poesia è un temporal, girà per le strade e capà punti al nuovo.